Quello che vuole da me è mi pro! Anche il mio dito di me lo vuole non è la dro! Viti ti badi di bo! Nella stessa città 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 città! Non mi conosci ma chiamami pro! Viti ti badi di bo! Oh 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 oh! Questa città c'è la città città! Non si può! Oh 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 oh! Ma che cosa devo continuare? ti volevo lasciare qui fregare dove andiamo? qualche più a prendere è lì ma è un po' come pochese non c'è niente una vita è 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 una vita come è? ma che buono! fa sentire? questo è il mio eh? vabbè fabuloso! è il mio, non vuole rubare! che buono! è spettacolare! ma è lì ci? è lì ci? se quello là è giapponese? no davvero siamo letto pubblico!